Ehi, come stai? Mi dispiace per ieri sera. Non volevo farti male, ma lo sai che quando mi fai arrabbiare perdo il controllo. Non mi piace diventare violento, ma tu mi provochi. Io non voglio ferirti, ma è colpa tua se perdo la calma. Smettila, dai, rispondimi, non fare la vittima. Te la sei cercata. Tu mi provochi. Smettila, non fare la vittima. Sei ridicola, non vali niente. Te la sei cercata. E tu hai la colpa. Non puoi decidere cosa fare, tu sei mia. Non vale niente. Te la sei cercata. Fazzolette, non vale niente. Non vale niente. Tu senti la vittima. Non vale niente. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.